Buongiorno a tutte e a tutti, sono il dottor Zanella, ginecologo presso l'ospedale Cittadella e oggi volevo parlarvi del vaccino HPV e di come sia una metodica importante di prevenzione da eseguire sia per la donna ma anche appunto non soltanto per la donna ma anche per l'uomo. L'HPV è un virus che spero conoscano tutti, è il virus del papilloma umano che causa condilomi, ma soprattutto noi lo conosciamo per il suo potenziale ad alto rischio di causare tumore del collo dell'utero. Non è un singolo virus, sono tanti virus divisi in sostanzialmente due categorie, basso e alto rischio a seconda del potenziale oncologico, ovvero la capacità di causare tumore nel corso del tempo. Non causa soltanto il tumore del collo dell'utero, ma anche tumori dell'ano, della vulva e della vagina, e non soltanto nelle donne, ma anche nell'uomo a potenziale oncologico. Può causare tumori di nuovo dell'ano, ma anche del cavo orale e del pene. Ovviamente però questi sono molto più rari. Il tumore del collo dell'utero è una complicanza rara di un'infezione comune, ovvero l'infezione da HPV è una cosa che l'80-90% delle donne nel corso della vita incontra, ma di queste solo una piccola parte svilupperà poi una lesione precancerosa che si può diagnosticare con Pap test, con l'HPV test, e solo o ancora una piccola percentuale di queste svilupperà poi un tumore invasivo. Nonostante questo è comunque un tumore che nel corso degli anni storicamente era molto frequente. Comunque su questa slide vediamo che appunto non è l'unico. Il cancro cervicale in assoluto è il tumore più frequente causato dall'HPV, ma appunto non è l'unico. In basso si vedono nella slide anche i condilomi genitali, che sono invece una patologia benigna, anche se molto fastidiosa, e sono appunto delle lesioni genitali sia maschili che femminili che possono essere molto fastidiose. In ogni caso, nonostante appunto il fatto che sia una complicanza rara il tumore di un'infezione comune, l'incidenza del tumore della cervice è comunque significativa. In Italia sicuramente, ma soprattutto nel mondo, nei paesi poco sviluppati dove appunto le politiche di screening sono poco efficaci. Oltre allo screening, al Pap test, all'HPV test, esiste una terza opzione, esiste la prevenzione. Sono circa 16 anni che è stato introdotto il vaccino contro l'HPV ed è un presidio molto importante per noi, perché l'HPV è un virus che si incontra più volte nella vita, è un virus che si prende di solito per via sessuale, ma non esclusivamente, anzi un'informazione che spesso mi sento di dover correggere è l'idea che il preservativo protegga dall'infezione contro l'HPV. Non è vero, perché basta il contatto intimo tra mucose o tra la pelle, ma non è l'unica via, può essere preso anche per condivisione del bagno, dell'asciugamano, comunque contatto intimo stretto in genere, ma è talmente comune che è veramente facile infettarsi dall'HPV, ed è in questo senso che la vaccinazione è importante, perché previene a monte un'infezione che altrimenti sarebbe estremamente comune. Il vaccino è stato introdotto nel 2006, inizialmente era rivolto contro solo i due principali ceppi ad alto rischio, ovvero il 16 e il 18, che sono da soli responsabili del 70% circa dei tumori invasivi della cervice. Più di recente è stato aggiornato, attualmente viene somministrato il vaccino a 9 ceppi, che contiene 2 ceppi a basso rischio, il 6 e l'11, che sono quelli che causano i condilomi, e altri 7 ceppi ad alto rischio, che costituiscono circa il 90% delle cause del tumore del rapporto invasivo. L'elevato profilo di sicurezza di questo vaccino. Sappiamo tutti che c'è una grande paura della vaccinazione in genere, che sia per il Covid, che sia per l'influenza o appunto per il papillomavirus. Teniamo presente però che il vaccino per il papillomavirus è un vaccino che non contiene virus, contiene soltanto proteine del virus, quindi non contiene materiale infettante. È un virus che comunque è stato somministrato nel corso degli anni a milioni di persone e le reazioni gravi sono bassissime, circa 1 su 7 su 1 milione di dosi, e sono principalmente dovute a qualcosa su cui non abbiamo nessuna possibilità di controllo, ovvero l'anafilassi, l'allergia. Così come uno è allergico alle mandorle, uno può essere allergico a qualsiasi altro componente dei vaccini. Ovvio, va segnalato se un soggetto ha avuto reazioni anafilattiche o reazioni allergiche a altri vaccini, è giusto segnalarlo
Perché lo spingiamo tanto come vaccino? Perché funziona. Funziona in che termini? Funziona nella prevenzione primaria, ovvero nelle ragazze giovani, 12-13 anni, che è il nostro target principale. Si è visto nel corso appunto di questi 15 anni che riduce del 90% la possibilità di sviluppare tumore invasivo. Ma funziona non soltanto per le ragazze prima dell'inizio dell'attività sessuale, ma funziona sicuramente molto bene fino ai 25 anni, funziona comunque bene anche oltre, tanto che di recente anche i rigidissimi americani, l'FDA, ha introdotto il consiglio di vaccinare fino ai 45 anni tutte le donne per appunto ridurre il rischio di sviluppo di tumore invasivo. Volevo estendere l'invito non soltanto alle donne, perché appunto abbiamo visto che l'HPV, vi ho detto che l'HPV è un virus molto frequente, è un virus molto frequente nelle donne, ma nei maschi. Alcuni studi dicono che oltre il 70% dei maschi rimane portatore, tendenzialmente sano perché sono rare le patologie HPV curate maschile, però rimane portatore nel 70% dei casi vita naturale durante, cioè nel senso per tutta la vita rimane positivo e rimane quindi infettante. Qual è il meccanismo con cui HPV, cioè il virus del papilloma, rimane latente? Non è un virus come il morbillo che si prende, causa una viremia, quindi una febbre, una risposta immune e quindi l'immunità. È un virus che rimane sempre superficiale, come se rimanesse solo sulla pelle, non crea questa grande risposta immunitaria duratura nel tempo. A un certo buon momento la stragrande maggioranza delle persone ha la produzione di anticorpi e l'eliminazione del virus, ma questo meccanismo può essere deficitario appunto proprio per la biologia del virus che si difende dal nostro sistema immunitario mascherandosi e rimanendo sempre superficiale. E questo consente al virus di continuare a replicarsi o di rimanere latente nel corso degli anni per poi appunto riattivarsi più avanti nella vita. Quindi è importante non soltanto trattare la donna, che è di fatto quella che viene danneggiata dal virus, ma possibilmente cercare anche di andare a ridurre il rischio infettivo. Come? Riducendo il bacino primario di infezioni, che sono gli uomini. Quindi la Regione Veneto, 3 anni circa, ha introdotto la vaccinazione gratuita per alcune categorie di persone, è proposta attivamente fino ai 12-13 anni. Dai 12 ai 25 invece deve essere richiesta attivamente dalla popolazione. Il che significa che appunto se non avete fatto il vaccino ai 12-13 anni, avete tempo fino ai 25 anni per chiederlo gratuitamente, però dovete chiederlo. Un'altra categoria a cui viene dato gratuitamente sono le donne che hanno già avuto lesioni di grado moderato o più. Chi le ha avute sa di cosa parlo, un C2, VEN2, ovvero una lesione moderata grave. Basta l'esame istologico da portare eventualmente quando si fa la vaccinazione, che il vaccino viene dato gratuitamente, e poi alcune categorie a rischio particolari come i maschi omosessuali o chi è affetto da HIV. Al di là di questo percorso gratuito offerto dalla Regione Veneto, è comunque possibile e consigliato per donne e uomini fino ai 45 anni eseguire la vaccinazione a costo comunque calmierato, ovvero comunque la Regione dà un prezzo fisso per questo vaccino che sarebbe inferiore al costo di acquisto ed è una vaccinazione che è possibile fare su richiesta volontaria, contattando appunto il servizio di prevenzione e igiene della propria regione, della propria USL. Nel nostro caso io lavoro per l'USL 6 distretto Alta Padovana, e abbiamo la sede di Campo San Piero e Cittadella, dove è possibile telefonare la mattina dalle 8 alle 9, dalle 12 alle 13 per prenotarsi e fare il vaccino. Non c'è bisogno di altro se non appunto la volontà di farlo. Quindi, concludendo, per tutte le donne, sicuramente fino ai 25 anni, ma anche fino ai 45, ma insisto sul discorso dell'invito ai maschi,
per proteggere più che altro le loro compagne, le loro fidanzate, le loro sorelle, le loro madri. È importante eseguire questa vaccinazione, che è sicura, ha un costo, anche se si deve pagare, limitato, ed è efficace nel prevenire comunque un tumore che, anche se sta diventando, grazie allo screening, grazie al vaccino, raro, è comunque un tumore terribile, grave e assolutamente non da sottovalutare.